Salmo 57 Pietà di me, pietà di me, oh Dio, in Te mi rifugio, mi rifugio all'ombra delle Tue ali, finché sia passato il pericolo. Invocherò Dio, l'Altissimo, Dio che mi fa il bene. Mandi dal cielo a salvarmi dalla mano dei miei persecutori, Dio mandi la sua fedeltà e la sua grazia. Io sono come in mezzo a leoni che divorano gli uomini, i loro denti sono lance e frecce, la loro lingua spada affilata. Innalzati sopra il cielo, oh Dio, su tutta la terra la Tua gloria. Hanno teso una rete ai miei piedi, mi hanno piegato, hanno scavato davanti a me una fossa e vi sono caduti. Saldo è il mio cuore, oh Dio, saldo è il mio cuore. Voglio cantare, a Te voglio inneggiare, svegliati mio cuore, svegliatevi arpa eccetera, voglio svegliare l'aurora. Ti loderò tra i popoli, Signore. A Te canterò inni tra le genti, perché la Tua bontà è grande fino ai cieli e la Tua fedeltà fino alle nubi. Innalzati sopra il cielo, oh Dio, su tutta la terra la Tua gloria.